musica Inizia l'amore, inizia l'amore, inizia l'amore, perché noi siamo arrivati in dieci, ma c'è l'amore, non è contro la mano! Non è per me, no, però tanti non fanno più tornare di più, sono andato, non gli ho anticipato la forza si versi a questo minuto, si versi a questo minuto, prima in sky 22, questo è così, fermati, fermati! Sì, bravo! Tappi! Mi vedo che non vuole far tutti i recitatori da me, mi piace, non è il giro, non è il giro bravo! Bravo! Sì, bravo! Sì, bravo! Posizioni, ragazzi, vai! Aspettate, aspettate! Centrocampo, centrocampo! Aspettalo, aspettalo! Stupido! Vivo! Non lo sta, non lo sta! Non lo sta! L'altro campo! Eh! No! Vivo! Capitola! Che mentre suouди! Mentre tu stai, ormai! Porque te know, fa uno, fa uno! Olì! Sta il paio d'aria! Sorti di primo, bravo! Ad prepares! Da-da-da-da! Ga-da-da-da! Dev disminuiti! Jегgrandi! Vivo! Dovivo! Vivo! Povito! Voi? Voi? Avanti! Bravo! Bravo! Andrea, lui eh! In quel lato! Non è solo lui, Andrea! Non è solo lui, Andrea! Non è solo lui, non è solo lui! Mazzini, lui! Voi! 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 Posizioni! 5-2 E! E! No! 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 Portala! Portala! Voi! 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 Bravo! Fara! Esci forte! Food! Voi tutto! Eh! Voi... Troppo, troppo! Erita! Grazie a tutti Andrè. Righi. Tiralo, tiralo. Bello, bello. Che cazzo. Stai là, stai là, Ricca. Brava. Goal. Benissimo. Vai Andrè. Come c'è un mezzo? Allora andrè, andrè, andrè. Allora andrè, andrè. Esciva, Ione. Guarda Leo, guarda Leo. Le, le, le. Sì.